E ragazzi, come va? Io sono Firinichi E io sono Stefano, che si chiama GTA 5 E oggi siamo qui con le Detran con un ospite speciale, ovvero Espy Jockey Ovviamente, come sempre, link in descrizione e passate anche dal suo canale Esattamente, le Detran le avevamo portate una sola volta tanto tempo fa E avevamo, diciamo, smesso di farle perché, secondo noi, era una di quelle malità divertentissime, ma in compagnia Quindi, quando l'Esp Jockey si è offerto di giocare con noi abbiamo detto Dobbiamo assolutamente riproporle Come cavia per le nostre Detran, siamo stati felicissimi e siamo felicissimi di poterle giocare insieme Non saremo in team assieme, infatti saremo come sempre contro e io sarò in team con il mio amato Espy Jockey Quindi sarebbe tipo maschi contro femmine Sì, esatto, anche se Espy capirete che non è totalmente un maschio, capirete guardando il video Espy, dobbiamo scappare Quella disgraziata inferini che ci vuole sparare con il suo fucile da cittino Corri, corri, corri Corro Anche io ti seguo Adio Indicami la strada Vai Ok, tutto a posto Atterraggio morbido Cos'era? Cosa ci fa lui qui? Ma non siete andati ancora Ma dai, non si vede nulla Com'è che lo superiamo ora? Non lo so, proviamo a passarci sotto? Spero Io vado Ok, sì, funziona, funziona Come fate? Va bene, io qua ci muoio malissimo Aspettami Sta prendendo fuoco, muoviti Muoviti che prende fuoco Ok, se ne ho caduto una ricorsa Ah, se ne ho caduto No Ho perso Espy Non andate mai in contromano su questi circuiti Non fa bene Ho notato Mi è lasciato da solo Allora rimane solo Steph a prendersi vicino in testa Mi è lasciato da solo con la pazza Adesso mi uccide Eh no, cara Sei in anticipo No, ce la puoi fare Ero ancora un po' più dietro Ti ho buttato giù tutti i veicoli Corri Una macchina mi ha scacciato Però sono ancora vivo Già fatta? Eh no, ho metà vita Come faccio? Muoviti, muoviti Ti devi muovere Ma cado Adesso cado Vado Il salto della fede Ce l'ho fatta Sì, sì Disgraziata Vado, corro, corro Corro Ma è pieno di macchine in mezzo alle scatole però Ma per favore Non le ho buttate io quelle Eh no, chi è stato? No, c'erano già Io lì non ho nulla Ah, ok Non le ho fatte io Erano cascate da solo Allora, continuo Dai, sta andando bene Non ho idea di dove tu si Manca reattivamente poco Come? Cosa? Mi ha colpito un'elica La pala eolica Complimenti Ma dai Ma come puoi morire Ma nessuno mi ha avvisato Ma non è giusto Io stavo guardando le macchine in alto E mi prende la palla E non ti accorti che serviva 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 Che serviva la palla in faccia Sinceramente Perché sono troppo capito Espi la possiamo anche sparare diretta Punta le gambe No, abbiamo detto solo i veicoli Ok, ok Accetto il volo Io vado Io miro alle gambe Oh, è già partita Già partita Dov'è? Vi prego e parto in anticipo Non me ne frega nulla Guarda come salta Spara, spara, spara Lo prenda? Lo prenda? Abbiamo un piccolo problema Espi si è caduto da solo Espi Espi se me ne avrò lasciato solo Espi? Rispondi Rispondi Espi Ma piangendo Perché mi hai lasciato solo? Era la nostra unica chance La collaborazione Ora non possiamo vincere Lo sai anche tu L'unica speranza è che cade da sola Perché diciamo Che non è proprio brava A fare parkour La sto cercando di sparare Mi sta esplodendo di tutto dietro Macchine che cadono No, no, no Uh, ce l'ho fatta Dimmi che ti ho preso No, è già lì Mi hai fatto cadere i tubi dei piedi Ho iniziato a correre E sono riuscita a prendere Mamma mia Allora, guardatele lì 3, 2, 1 Ora la prendo Ok Ho aspettato Oh, non ti ho preso Sei morta? No È morta Ma quella cosa di equilibrio Impossibile da prendere Sei venuto a farmi compagnia Grazie Mi sono lanciato anche io Ho detto che c'ero Espy è caduto Mi faccio compagnia Che poi rimane lì da solo Mi sembra giusto Era tutto calcolato Ovviamente Non sarei mai caduto Altrimenti lì Qualcuno riuscirà a vincere Spero di sì Noi ce la possiamo fare Espy Siamo in due Prima o poi Uno dei due ci dovrebbe arrivare Al finale Credo Non lo so Espy non commenta Ridebata Ho poca fiducia In Espy ormai È già caduto due volte da solo Anche mentre ero l'assassino Esatto Inizio a pensare di essere Un po' solo Massima concentrazione Stef Ok Concentrati Ce la facciamo Lo sai che alla fine Di questo percorso C'è un carro armato Possiamo fare esplodere Ferrenichi Ci dobbiamo arrivare Mi piacciono i carri armati Lo so Mi piacciono a tutti i carri armati Andiamo Noi ne abbiamo anche uno personale Andiamo Corri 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 Ok Tutto a posto Tutto a posto Mi ha respiro Come ho fatto L'hai preso in pieno Tutto calcolato Ho vinto Ho vinto Tutto calcolato Fermi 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 Ti ha fatto la foto Oio Via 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 Ho ucciso Stef Eri si è distratta con lui È il mio momento Espy Sei solo Mi spiace Come se non sono solo No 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 Mi ha preso in pieno Sono troppo brava È troppo forte Ferrenichi Non ce la facciamo Via Allora Dove è espi Dove è Io lo sto guardando Attento Ok Ok Ora c'è la parte dell'equilibrio No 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 È impossibile quel pezzo È davvero impossibile Ce l'hai fatta Io devo cercare di non morire Adesso Eh sì Stai fermo Stai fermo Non mi muovo Mira e basta Esatto Prendi il fucile E mira Ti prendi il fucile E mira e stai immobile Così almeno non puoi cadere Poi magari la manchiamo Però almeno rimaniamo in vita Dai È già qualcosa Esatto Già sarebbe una piccola vittoria per me No È caduta da sola Aspetta ti prendo il volo Presa il volo Questa volta l'abbiamo demolita Praticamente come hai messo la macchina Come è rimasta caduta Non mi dava più spazio Per saltare nel container dopo E quindi sono cascata Abbiamo creato una specie di portone Un portale contro Ferenichi Che cosa serrere Non ti piace Narnia vero Ferenichi No Voglio vincere e basta Fere sto per arrivare da te Sono su una moto Devo sparare alla moto prima che tu riesca Ok Sono andato troppo avanti Fere non mi sparare Fere ti prego Lasciami in vita Non posso Lasciami in vita Non posso Vieni qua Fere Esci fuori Fere Esci fuori Ho un dono per te Sai come si chiama Carro Aromato Allora Chiedi perdono E forse ti risparmio No non chiederò mai perdono Chiedi perdono E forse ti risparmio Sto cercando di fartelo esplodere Se forse non Mi lancio Mi lancio No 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 dai No se ne è disgraziata Lasciami Non mi puoi togliere Pur di non darti la gloria Mi uccido Pur di non darti la gloria Mi uccido Sai quanto abbiamo sudato gli espi Per arrivare a quel momento E tu ce lo butti via così Soprattutto io ho bastato anche il mio sangue Esatto Sei sacrificato per farmi arrivare lì E tu hai buttato tutto al vento Fosse stato espi ok Ma da te non lo accetto Ci siamo? Allora io vedo Andiamo Il camion dei pompieri Chi è che ci spara? Credo che sia la solita Fereniti No io non ho iniziato Sicura? Sì non ho fatto Ho appena preso il fucile Non ho fatto niente Ok Ok Allora Mi sembra decisamente più grande della prima E già abbiamo avuto problemi a finire la prima Quindi la vedo difficile Dobbiamo ancora ambientarci Tutto ok? Sì Volevo prendere te Soltanto tu mi sei caduto addosso Atterraggio proprio safe Stando io torno Mi è arrivato in tre Ho preso qualcuno L'hai un genotto L'hai letteralmente schiacciato Ho solo un coltello Ti va bene? Non so come Perché io non vedo dove siete Niente Non vedo nulla L'hai schiacciato in pieno Nasconditi Aspetta Ok Non così vicino Troppo vicino Siete fermi però Ho capito che siete fermi No sulla rotta panoramica No Ti stavo per dire attento Che c'è una rotta panoramica lì sotto Non siete andati Sì ho già schiacciato le cose Ma è tutto random Oddio ci sono Ok Mi sa che qua ci può sparare Ti conviene correre No c'è un problema Non correre Dobbiamo azzeccare il tempismo In questo momento le ci vede E ha dei tubi da farci cadere addosso No non vi vede Non ci vedi? No perché ho un pannello gigante in testa Quindi non vi vedo Allora non parto No dovevi dire corri Così adesso sa che quando spari Tubi Perché hai detto corri Ti avrete suggerito Sai com'è Mi hai fatto capire quando Era psicologia inversa Ma a quanto pare non ha funzionato Proprio per niente Non sei un po' stratega Espi No Dannazione Mi ha travolto con non so quanti tubi Non mi vede adesso dei tubi Quindi ho capito la vostra posizione Anche se non ti vedevo Vabbè siamo dei grandi strateghi Ecco E poi non so se avete notato Che alla fine c'è un veicolo strano Non è un carro armato E che cos'è? Era tipo una specie di gru Non lo so Non la so descrivere In italiano non so che cosa sia quel veicolo Quindi non chiedetevelo Neanche Inventa un nome In turco sì Il Kring Ravish Come si chiama in turco? Il Kring Ravish Ok Io sono partita Arrangiatevi con i vostri nomi strani Andiamo Stai calma qua Ma dove è finito? Allora Non è che non si vede Fere Fere Dove sei? Cosa vuoi? Non ti interessa Devi dirci un po' dove sei Dai No non posso Ah ecco l'ho vista L'ho vista è sbucata È un po' più indietro La vedi? Troppo in anticipo Ok Allora non abbiamo veicoli qua Presa Aia Dimmi che l'ho preso Giù con la macchina Ti ho buttato giù? In testa La ruota mi ha preso in testa In una maniera terribile Proprio Me l'ho vista arrivare nella testa morta Lo sapevo che era il tempismo giusto Infatti non ho detto nulla Sono rimasto zitto zitto E pim Mamma mia Vedi non eravamo bravi strateghi Ma lo stiamo diventando Oh l'ho preso Scusa se ti ho messo Lasciamo stare ok Ah fantastico Yespi per scrivere la tua macchina Ti ho messo di nuovo Ma smettila però Mi a terra tutto il tempo addosso Andiamo Andiamo Continuiamo Ah no I barilli mi hanno salvato No Attento Ma no dai Ma che ti chieda Non mi ero accorto che lì mancava il muro però Qualcuno mi poteva avvisare un attimo Bellissimo Chi è che ha costruito quei muri? Boh Tutto bucato Allora Dove Espi? Manca Espi Io guardo Espi Da nessuna parte Io lo vedo che Corri Espi Guarda come rotola Piano piano Oddio sono i piedi Allora Io vado Uh ha sbagliato No L'ho preso? Eh sì ma sono ancora vivo Io sto laggando In una maniera incredibile Vedo Espi che compare da una parte all'altra Espi si è andato più avanti di sempre Quindi continua a correre velocissimo Corri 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 Oddio cos'è sta cosa Attento Attento Io la butto giù Vediamo Ok Sinistra Devi saltare Stai attento Dove sono? Prezzo? Sono sparito non esisto più Ah Sono a terra Mi sono teletrasportato Hai schiacciato talmente tanto Che l'ha fatto finire sotto la mappa Adesso ho il camion dei pompieri Da buttare giù Quindi auguri Facciamo così Ha finito Ha finito Io vado a prendermi un hot dog Mentre voi decidete chi ha vinto Cioè finisce così Praticamente si è buggato Ed è andato tutto Cioè Quindi è uscito fuori dalla mappa Non è che ha finito Sì È finito lì Vabbè Sì Non so Non so chi ha vinto Boh Decidente voi Io non lo so Ah il venditore di hot dog Perché glieli sto comprando tutti E me li sto mangiando Ti sta facendo una fortuna Mi è venuta un'idea Ti stai per lanciare? Io l'ammazzo da qui No No Attento Copriti corri Corri La giusta idea Ma lì non ti passa Se stai lì sotto Non vale però Ti veni nascosto È ripartita È ripartita Vinceremi in maniera sporca Sì Devi sopravvivere Ancora due minuti però Prenditi una sprite Ma come? Dai esci fuori Che ti spare La finiamo Dai che mi stavo comprando La coca Ma è finito il round Perché ci ha dato Che abbiamo perso? Perché mi sa Che sono scappato dall'area Esatto Dannazione Vedi sparando ti ha fatto uscire fuori Lei faceva finta di non sapere Non è vera Ma è una stratega superiore a noi Dannazione Espy mi ha abbandonato Sono rimasto da solo con Fereniki È andato a cena Io vincerò Fede Vincerò Fede Fede è brava Sto già correndo Di già Sto senza di te No Come hai fatto? Spiegami come Allora io non capisco perché In questa mappa ci sono già macchine che cadono Secondo me c'è un fantasmino No perché cadono da sole senza che tu le tocchi Non lo so E io quindi le devo superare Credo che sia un po' buggata la mappa sinceramente Però Non sei giustificata da cadere in dieci secondi Ok che fame È tardi È ora di cena Però È stato tristissimo Adesso tocca a me Dove l'hai fatta? Ce l'ho fatta L'invincibile Fereniki ce la fa sempre No aspetta Io ho un problemino Sì Come salgo? Con F No è molto strano Fere Oh mio Dio si è lanciato proprio sul veicolo così Eccomi Steph Fere Dimmi Allora Posso ucciderti? No Alla fine ce l'ho fatta Andava messo leggermente più basso Quindi potevi arrampicarti Fere Adesso c'è la fine Dimmi Stai calma Ok Ripensa tutti i bei momenti che abbiamo passato insieme come compagni Ok aspetta ci sto pensando tipo nessuno Allora no Comunque aspetta Sì 10 secondi finiva la partita Scusa la vittoria era mia mi dispiace Eh lo so che ti volevi perdere in chiacchiere ma mi è toccato Mi dispiace Ma sei una maleducata Sì Sì no sai cos'è per la vittoria questo è altro Questa è tutta colpa di Espi che mi ha abbandonato alla fine guarda Con lui non sareste arrivata fino a lì Non l'avresti mai finita E avrei usato io il carro armato per farti esplodere Direi di fermarci così per questo video Speriamo che vi sia piaciuto Speriamo che vi abbia fatto piacere il video con Espi Giochei ovviamente mettiamo il link in descrizione Quindi passate dal suo canale E' stato davvero divertente fare l'Ederon Quindi come sempre sondaggino e nei commenti Fateci sapere se volete altre Deteron Se volete altri video con Espi Giochei Sia di Deteron che di altre tante cose Perché ci sono tante cose che potremmo fare Con lui in compagnia E niente ci fermiamo così Ragazzi lasciateci un like E questa è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare il video e iscriverti Per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao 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 ciao